anche fuori sede insieme ad altri colleghi. Per chi fosse interessato a imparare queste tecniche ci può contattare via mail oppure sul nostro numero WhatsApp che trovate sul sito di GS Telefonia. Qui vedete la pulizia della CPU, anche questo è un passaggio molto delicato. Sembra facile a vederlo perché io lo faccio già da un po' di tempo, però vi assicuro che non è così facile. Qui stiamo pulendo la scheda madre donatrice, che era una scheda madre fresata con una CNC. CNC è una macchina a controllo numerico, diciamo, molto precisa, che va a fresare la vecchia CPU per creare spazio a quella che andremo a saldare noi. Questa è la piccola EPROM che andiamo a togliere dalla scheda madre originale e andiamo a saldare sulla scheda madre donatrice. Senza di questo non si possono recuperare i dati, vi ricordo che va spostata anche questa. Noterete inizialmente